È un martedì come tanti. 11 settembre 2001. New York si sveglia con il ritmo frenetico di sempre. I taxi gialli corrono lungo le strade di Manhattan, i pendolari affollano le stazioni della metropolitana, gli uffici si riempiono lentamente di voci, passi, telefonate. Tutto sembra normale. Nessuno immagina che di lì a poco il mondo cambierà per sempre. Alle 8:46 del mattino la normalità si spezza. Un boato squarcia l'aria. Un aereo, il volo American Airlines 11, si schianta contro la torre nord del World Trade Center. L'impatto è devastante. Una sfera di fuoco avvolge il grattacielo, schegge di vetro e metallo piovono dal cielo. Il fumo, nero, comincia a salire alto sopra la città. Per un attimo, nessuno capisce. Chi è nelle strade alza lo sguardo, incredulo, immaginando un terribile incidente. Le telecamere delle televisioni trasmettono le immagini in diretta. Una torre in fiamme, il cuore finanziario dell'America ferito a morte. La gente davanti agli schermi non riesce a distogliere gli occhi, con la speranza che sia soltanto un tragico errore. Ma 17 minuti dopo, ogni illusione crolla. Alle 9:03, un secondo aereo, il volo United Airlines 175, si schianta contro la torre sud. L'esplosione è talmente potente che sembra un'onda di fuoco che attraversa Manhattan. La città capisce. L'America capisce. Non è un incidente, è un attacco. Il panico esplode nelle strade. Le persone corrono tra il fumo e la polvere, con lo sguardo rivolto verso l'alto, incapaci di credere a ciò che stanno vedendo. Molti piangono, altri urlano. Alcuni restano immobili, come pietrificati. Nel giro di pochi minuti, la città più potente del mondo si trasforma in un campo di paura e di silenzio interrotto solo da sirene, urla e dal fragore delle fiamme che divorano le torri. Questa mattina, iniziata come tante altre, si sta trasformando in uno dei giorni più oscuri della storia dell'umanità. New York è paralizzata. Le telecamere mostrano in diretta le due torri in fiamme, come giganti feriti che bruciano contro il cielo azzurro. Milioni di persone nel mondo guardano quelle immagini senza riuscire a credere che siano reali. È come un film dell'orrore, ma stavolta non ci sono effetti speciali, non c'è finzione. Dentro gli edifici, migliaia di uomini e donne sono intrappolati ai piani alti, senza vie di fuga. Molti cercano disperatamente di scendere le scale invase dal fumo, altri chiamano le famiglie con i cellulari, lasciando messaggi che diventano addii. Qualcuno, disperato, si affaccia alle finestre, cerca aria, cerca speranza. E altri, senza più scelta, prendono la decisione più terribile, lanciarsi nel vuoto, per sfuggire alle fiamme. Quelle immagini segnano per sempre la memoria collettiva. Intorno la città cerca di reagire. I vigili del fuoco, la polizia, i soccorritori corrono verso il disastro, sapendo che rischiano la vita. Uomini e donne in uniforme salgono le scale delle torri con centinaia di chili di equipaggiamento, mentre tutti gli altri scendono. Salgono contro il tempo, contro il destino, mossi solo dal dovere e dal coraggio. Ma l'incubo non è finito. Alle 9:37 del mattino, un terzo aereo si schianta contro il Pentagono, il cuore della difesa americana. Un altro simbolo colpito, un altro boato scuote il mondo. E mentre gli Stati Uniti cercano di capire l'entità dell'attacco, alle 10:03 un quarto aereo precipita in un campo della Pennsylvania. È il volo United Airlines 93. I passeggeri, consapevoli del loro destino, trovano la forza di ribellarsi ai dirottatori. Quel gesto disperato evita un altro bersaglio.
un altro massacro. Ma a New York il tempo sta per fermarsi. Alle 9:59, davanti agli occhi attoniti del mondo, la Torre Sud cede. Il grattacielo di 110 piani collassa in meno di 10 secondi, sollevando una nube di polvere che divora le strade di Manhattan. Una valanga grigia, densa, soffocante, travolge tutto. Persone, auto, edifici. Il rumore è indescrivibile, come un tuono che non finisce mai. E dentro quella nube, uomini e donne corrono alla cieca, si coprono il volto, cercano di respirare, cercano soltanto di sopravvivere. I'm getting behind the car. Mike, come over here! Yeah! Anybody need a doctor? Where are you? Don't have oxygen. Ma l'incubo non è ancora finito. Sono le 10:28 del mattino. La torre nord, colpita per prima, resiste ancora, ma le fiamme divorano ogni piano, il metallo cede, le strutture interne non reggono più. In diretta, davanti a milioni di occhi, il gigante si piega e poi collassa su se stesso. In 12 secondi, la skyline di Manhattan cambia per sempre. La nube che si alza è immensa, più alta dei palazzi, più densa del buio. La polvere si insinua ovunque, nei polmoni, negli occhi, nelle strade. Manhattan si trasforma in un deserto grigio. È come se la città fosse stata cancellata, inghiottita da un uragano di cenere. Il silenzio cala improvviso. Non è un silenzio vero, le sirene continuano a ululare, la gente urla, i soccorritori gridano ordini. Ma è un silenzio interiore, quello dell'incredulità. Nessuno riesce a parlare, nessuno riesce a comprendere fino in fondo quello che sta accadendo. I sopravvissuti emergono dalla nube come spettri, camminano coperti di polvere, gli occhi rossi, i volti irriconoscibili. Alcuni si tengono per mano, altri vagano soli, disorientati. Le strade di New York, fino a poco prima piene di vita, ora sembrano un paesaggio di guerra. E mentre la città si copre di cenere, le speranze si spengono. Dentro le torri crollate ci sono migliaia di persone, migliaia di vite spezzate in un istante. In meno di 2 ore l'America è ferita nel profondo. Il simbolo del suo potere economico è scomparso. La sua capitale militare è colpita. I cittadini guardano il cielo con paura, chiedendosi se l'incubo sia davvero finito o se stia solo cominciando. Il cuore di New York batte ancora, ma è un cuore spezzato. La città è avvolta dalla polvere. Ogni strada di Lower Manhattan è un labirinto di macerie, sirene e corpi che fuggono o cercano riparo. I pompieri, i poliziotti, i paramedici corrono dentro quella nube tossica. Molti di loro non sanno che non torneranno più indietro. Gli ospedali si riempiono in pochi minuti. Ambulanze arrivano senza sosta, portando feriti ustionati, coperti di sangue, uomini e donne che respirano a fatica per il fumo che ha bruciato i polmoni. Ma la verità si fa presto chiara. Ci sono meno feriti di quanto ci si aspetterebbe, perché la maggior parte delle persone non è riuscita a uscire viva dalle torri. Sulle strade la gente cerca di aiutarsi a vicenda. C'è chi versa acqua negli occhi di sconosciuti accecati dalla polvere, chi regge un corpo senza vita senza avere la forza di lasciarlo andare. Gli sguardi si incrociano e nessuno ha bisogno di parlare. Il dolore è lo stesso per tutti. Intorno a Ground Zero si levano grida disperate. Familiari e amici cercano i propri cari, mostrando foto improvvisate, numeri di telefono scritti in fretta. È una corsa contro il nulla, una speranza che si spegne ad ogni ora che passa. La televisione trasmette in diretta e il mondo intero guarda, da Roma a Tokyo, da Londra a New Delhi, ovunque la gente resta immobile davanti agli schermi, incapace di staccarsi da quelle immagini. Non è più un attacco all'America, è una ferita globale, è un trauma che appartiene a tutti.
Intanto, il cielo sopra New York si svuota. Tutti i voli civili vengono bloccati, gli aeroporti chiusi, gli Stati Uniti blindati. È la prima volta nella storia moderna che l'America ferma i propri cieli. Ma nelle strade il tempo non si ferma. L'odore di fumo, di ferro e di carne bruciata entra nei polmoni, resta addosso, penetra nella memoria. Chi vive questo giorno sa che non lo dimenticherà mai. Il dolore attraversa l'Atlantico, il Pacifico, raggiunge ogni continente. Le borse chiudono, i mercati tremano, i governi dichiarano lo stato di allerta. È chiaro a tutti, nulla sarà più come prima. La paura entra nella vita quotidiana. Aeroporti blindati, controlli sempre più rigidi, diffidenza negli sguardi. La sicurezza diventa ossessione. Gli Stati Uniti rispondono con la guerra, prima in Afghanistan, poi in Iraq. Comincia un'epoca segnata dal terrorismo, dalle torri che non ci sono più e dalle macerie che diventano simbolo di un mondo fragile. Ground Zero resta per mesi un cratere fumante. I soccorritori scavano senza sosta, sperando in miracoli che non arrivano. La cenere copre tutto, strade, case, cuori. Ma in quella cenere nasce anche la memoria. L'11 settembre 2001 è più di una data, è una ferita che segna una generazione, un ricordo che nessuno può cancellare. In quelle ore il mondo ha perso certezze, innocenza e ha scoperto quanto fragile possa essere la vita. New York si rialza, l'America si rialza, ma nulla tornerà mai come prima. Oggi, al posto delle torri gemelle, si alza il One World Trade Center, una torre di vetro e acciaio che guarda verso il cielo, simbolo di rinascita e di memoria. Accanto il memoriale, 2 vasche nere dove scorrono acqua e silenzio, con incisi i nomi delle vittime. È un luogo di dolore, ma anche di speranza. Un ricordo che non smette di parlare a chiunque si fermi davanti a quelle acque infinite.